E bentornati! Arri buonasera per un'altra serata Guarda come sono stiloso oggi Con tutta la camicetta da sopravvissuto Per un'altra serata di Forestamento Su The Forest 2 Sons of The Forest Siete pronti a entrare? Sì! Pronti! Aspettate che mi preparo, pistola Cosa c'è? Ti stavano per attaccare Questa? Beh È morta Sì, meglio essere sicuri Entriamo? Entriamo! Entriamo! Ok, sondate e sondate Ok, quando vuoi Dai Qua è difficile, è lunga e dura questa Riferisci che usiamo l'accendino o la torcia? Ma se avete la torcia è il momento giusto Ok, la uso io allora anche Ecco qua Luce! Ah, qui c'è una tannica di ossigeno, prendetela E l'entrata della grotta Ah, è ok, ok Mi ricordo adesso Allora, da qui Venite indietro Bisogna fare parkour Ah! Derek! Mi stavo levando! Lo fai di nuovo? Non sarò così pietoso, eh Va bene Usate la rope gun qua sopra Cosa? Fino qua Uhuh! Che bello! Eh, Alex Meriti di essere sparato Se non ti scusi immediatamente Scusa, Ryan Per cosa? Perché ho parlato da solo come uno stupido borbottato Non lo so Non era proprio quello Ma vabbè Faccio finta di essere ok Era più senza senso Adesso mettetevi il rebriter Aspettate però Da riva Dobbiamo immergere Oh mamma, quante cose Aspetta, non so se c'è qualcos'altro qui Ah, un'altra tannica di ossigeno Ce l'avete? Sì, sì, l'ho presa Sì, ce l'abbiamo Ok, andiamo Vi state appresso? Sì Yes! Arriviamo! Seguo il tuo nome Anche perché non si vede nulla qua sotto? È proprio tutto buio È feggio di ieri Quasi inquietante Eh, allora Sono abbastanza sicuro che bisognasse immergersi, eh Eh, ma qua c'è un buco buco, eh Forse no, forse sbaglio Un buco dove? È qui, dove sono io Ah, ecco, sì, bravi Chi l'ha visto per primo? Alex Non è vero, dai Geric, sei stato tu No, no, no Prenditi i tuoi meriti, Geric E Alex, prenditi le tue colpe Esatto Esatto Non ci possono essere dei meriti Senza la responsabilità delle proprie colpe Allora, per par condicio Se non ti prendi i tuoi meriti Le tue colpe Non ti puoi prendere neanche i tuoi meriti È giusto È un ottimo ragionamento Sei tipo un filosofo Eh, c'è un tipo che beve? Ma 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 Si muove di brutto Aiuto Occhio, eh Stacca a steccarlo Stacca a steccarlo E c'è più di uno Oh, quanti È morto? Ah, ci sono tantissimi Ah, ci sono tantissimi Ma c'è un idiota di voi che sta cercando di sparare con la rope gun? Non me lo dire No Vabbè Mamma mia È il primo passo che mi è andato in mano Speravo fosse Alex No, no Invece no C'è sempre Una delusione in più dietro l'angolo con voi Appena completiamo uno step c'è sempre qualcuno che fa cose Qua c'è uno scivolo, eh Non spaventatevi Non spaventatevi urlo L'hai detto troppo tardi Ok E qui non Mamma mia non scivolo abbastanza Non mi pare che serva di immergersi, eh Quindi potete anche togliervi il respirator Eccone uno, eccone uno Questo è quello cattivo Attento Mamma mia Mamma mia Ma poi che Cioè Puta quanto vuole Ragazzi senza sta pistola io non so cosa avremmo fatto, eh No, infatti sì Cioè secondo me questo ci ha passato di brutto Non ce la sarebbe già finita Cioè io se volete posso anche non usarla più però No, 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 sei pazzo Mi sa che non ne usciamo, eh Cioè in realtà ti dico la verità Cioè la si fa lo stesso, eh Con la punta di lancia li tieni lontani, quindi Oh qua c'è qualcosa, Lion Che puoi prendere dalla mano di questo tipo qua Oh è vero, cos'è? Ah questa qui Sembra una torcia da testa È la torcia per, sì Forse per la pistola anche, eh Aspetta Prova a metterla Andiamo un po', eh Allora uno Eh no Mi sa che E per la di testa E per la testa? Solo con lo scotch Eh no Eh no, aspetta È un accessorio Non ho capito Accessorio per torcia vuol dire che lo puoi utilizzare con la torcia Ma non lo puoi utilizzare con la torcia Eh infatti no Non puoi combinarlo con la torcia, eh Ma non te lo dici con che puoi combinarlo? Eh Non lo No E qua c'è l'uscita più avanti Qui? Sì sì Cos'è stato? Cos'è? No ma l'hai sentito pure tu Lion È stato bruttissimo Eh non so Io non ho sentito tanto Però credo ci siano degli altri Ah ecco cosa c'è Ah no che schifo Io ce l'ho la C4 No la C4 non va bene Ci vuole la bomba Tymed Che tra l'altro si può anche craftare Eh quella ce l'ho io Fammi vedere se mi ricordo come si fa Era orologio E tra l'altro te lo dice eh Orologio Circuito Un rocchetto di filo Il nastro Cinque monete Se serve il C4 è qua per terra Uno due tre Quattro e cinque monete E Oh il tessuto No no non è vero Cosa sto dicendo? Cos'è quello? Banconote Cos'è l'ultima cosa? Ah no mi sa È il C4 Sì Ah è vero È qui è qui è qui Fatto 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 Eh ce l'è anche lui Grazie stregatto Prego Non grazie Alex È giusto Non lo dico È nulla utile Tiro? Sì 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 Aspetta che prendo anche tutto il C4 Che c'è Attenzione levatevi Scappate Scappate Stop bambina che brutto Eh vediamo se c'è qualcosa Perché di solito No Qua non ce n'erano altri pezzi Ok Di qua giusto? Sì sì Di qua non siamo andati Allora qua si esce E l'abbiamo aperto È una scorciatoia Anche perché Non potremmo tornare indietro Perché siamo caduti Gerica hai preso la pala? Sì sì Sto venendo già verso di voi Ah vedi che bravo Oddio che schifo Corri corri via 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 Corri corri Che schifo Salta Alexa hai ripetuto esattamente le cose che ho detto io Oh no Non volevo Non si sta scusando di nuovo Scusa io non volevo È un po' difficile qui eh Stiamo facendo proprio le caprezze Si fa si fa si fa Oddio No attenzione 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 Che si va giù Dritti dritti eh Non cadete per carità di Dio Ma è il giusto punto eh Perché se no Vedi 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 Guarda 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 Io come sono stato bravo Devi fare Un po' a sinistra e un po' in su Due salti in sinistra Un po' a sinistra Due salti in su Te lo faccio Te lo faccio Ok Vedete Io ci sto eh Sì io ti sto addosso No guarda che schifo Sempre io Ma gli tiro Aspettate No una granata no No Stai cadendo No Guarda sempre per colpa mia Io veramente Anche tu Lion Però non distrarti per colpa mia Ma che succede questo dopo Aspetta Sto risalendo io Non ti preoccupare Tanto ora la granata Mi sposto Io vengo qua Ma l'ho tirata L'ho stappata Sta granata No Lion Ti prego Attento T'ho preso Non lo so Non l'ho vista Ma quanto sei giù Ma io tanto eh E non riesco a salire Andate per la vostra strada Ma io passo a granata E ho il terrore Guarda ma Ma è caduto fino in fondo Alla montagna Sto qua eh Oh eccola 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 C'ho fatta Aspetta Ma dove la tiri Perché mi sa che c'ha Una colpatura strana Sto cadendo? No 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 Sei salvo Ok vado allora eh Dove andare dritti di là Andiamo Dritti Vado Io pazzesco Pazzesco Che fai Che fai Pazzesco Poteva andare meglio eh Poteva andare meglio Poteva andare meglio Poteva andare meglio Ho preso la curva Tra gli alberi Poteva andare meglio Scendo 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 Che bello Prego Guarda che bello Che bella questa Ok Ancora un po' Io ho preso una facciata Ancora un po' Ok mi sono fermato Continuo a prendere gli alberi In faccia Non mi si ferma Ah Jerry che è andato Pevante di me eh No no Grave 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 ti dovrei uccidere No ti prego Ti dovrei uccidere Non ho capito neanche usarlo Ti dovrei uccidere di brutto No Sì Ti devo uccidere Stai tornando da voi Ti devo uccidere Oh mamma ho visto i salti che stai facendo Aspetta che mi sono incastrato con l'alberi Io mi incastro sempre Dove andare ancora Che se non c'è il che va sempre dritto Sparato eh Alex Sì Poi parla a lui che lui sta scendendo col libricino Vai facci Stai usando il bug del libricino Alex No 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 io non te lo giuro L'ho usato Mmm Sto a piedi Perché io non scivolo neanche Perché Mi schianto Perché non riesco a fare Ma tu stai scivolando ancora? No sono a valle però Ci siamo comunque Dovrebbe essere proprio qui Quindi prendiamo la pala Che bello Scavi sono tu Scaviamo anche noi Eh proviamo Scavo io dai Non vorrei che si bug Per me scavi per tutti Quindi sei veramente un grande Guarda quanto vuoi veloce Ah già c'è qualcosa eh Forse è un È un hatch Eh sì Mi sembra un hatch di un bunker Perché vogliamo una pistola O un revolver O qualsiasi cosa bellissima Che ci sia Non so da scavare però No no è È fatto Quasi fatto Anche proprio quell'angolo E anche l'altro angolo opposto Ascolta ma cosa sei Un operaio Che controlla gli altri E dà consigli strategici Alex Se vuoi scavo io Questo risponde alla mia domanda No Io non sono Quell'operaglio là No lui è E non si è scusato eh Il signore che guarda i cantieri E che dice E pensa di fare meglio Sì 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 Un maleducato Un caffone Alex Te devo bannà No la Eccola Ma scusami Però ce l'hai fatta Andiamo Oh dai Che bello Questo è il maintenance Sì Io ho trovato là Che è quello necessario Per la storia Qui forse c'è solo il revolver Però Noi prendiamo eh Magari anche tanto cibo Ci piace Ok Occhio Non si sa mai che ci sia Ok burrone Tu ti sei spiegato come mai c'è tipo sto sito qua Qua di mentizione E non so Quella parola è complicata Mentizione E sotto Un campo da golf Ehm In realtà non so Perché c'è sto laboratorio sotterraneo Col bunker e tutte le robe E queste sono le cose di manutenzione Che si estendono un po' in tutta l'isola Perché giustamente questo posto è grandissimo sotterra Però non so perché Sia così grande Forse perché ricercavano su sto artefatto Magari Per quello Ma poi questo sembra nuovo Eccolo qua Bello Il revolver Ma te che bello Vediamolo Eh sì eh Guarda è bello Guarda che bello Ma più o meno della pistola secondo me Sembra molto potente Non proviamolo su di me Perché muoge sicuramente Proviamolo su uno che c'ha tanta vita Ecco qua Non ti ho ucciso però Aspetta Eh ora sì No ne Sì Cavolo Ma come crolla È buona È buona È un bel fucilofo È quello Stavo prendendo una medicina Per testare meglio Ah ok Alla proviamo con Gerica Aspetta Aspetta Mi metto in posa Torridi Torridi Fa anche un bel botto Fa boom Posso aiutare Alex Sì poverino Ma poi questo è proprio un sito in costruzione Anche perché stavano verniciando È vero Ma questo era un bagno Ci sono trapani dappertutto Si potessero usare per qualcosa Ma cibo non ce n'è No Io volevo quello No lo stanno costruendo Sì questo era proprio in costruzione Non c'era niente E di là c'è dell'altro però Aspetta Ma poi hai visto che c'è sempre Sta cosa qua in alto Dove ovunque vai Eh io ho pensato fosse ghiaccio Ma non può essere ghiaccio Non ha senso Infatti Sembra una cosa schiumosa Che si è solidificata Forse è sempre Merito di questa specie di Potere degli artefatti Dell'isola insomma Mi sa che è arrivato dopo Però che hanno costruito Eh beh sì Beh freddo non ce n'è Perché Però mi sa che c'era solo il revolver Quindi ce ne dobbiamo andare Ah se andiamo qua in acqua Metti di breather Deve essere dritto davanti a noi Ok ce l'ho adesso eh Andiamo Vai tu Dritto così Stiamo a fondo Ma poi qua l'acqua è tipo torbida Torbida Infatti non si vede niente Ancora peggio di quelle delle caverne No ma adesso lo troviamo Oddio mi sono compenetrato nel No madonna Ah chi è stato bruttissimo Sono finito sotto il pavimento io raga Ma come No no ecco sono Occhio eh Ci sei? Eh più o meno No è minuscolo È minuscolo Infatti come Come ci sanno Ma sembra anche solo un pezzo No non c'è niente Ah che tristezza Ma è bellino Vederlo qua sott'acqua eh Alex ma Cos'hai un fetish Per gli incidenti aerei Non ho capito Ah mi piacciono Nel stesso attacco Non lo so perché sta cosa Però non mi piace Siete sott'acqua Alex Zitto Ok è meglio Ma ok emergiamo Sta anche venendo buio In dieci minuti In dieci secondi È venuto il tramonto Guarda non si vede nulla Però Passati cinque giorni Guardate che bella scena La montagna Là davanti Ma ce ne ricordi E ce n'hai da bellissimo È vero No è un uccello Cos'è Ma è un uccello Che fa la scia Scusa Mamma mia Ma come davvero Io gli vedevo la scia dietro Però era un uccello È vero Però era un uccello Era un uccello Torniamo proprio alla base Direi che Possiamo anche fermare È stata un'esplorazione Lunga e fruttuosa Grazie per essere rimasti con noi Buonanotte a tutti E Lion out Puta